poesie sulla patologia dell'amore, giusto perché siamo a Natale. Ossesso. Così ti deglutii, poi ti inglobai per divenire quella dipendenza cui non poter opporre resistenza. Nel crivo ti sciogliesti, io ti amai? Ti rincorrevo invece, mi lasciai mangiare dal mio fiume di impotenza, vedendo te in ricerca dell'essenza dovunque scorra. E poi mi torturai di tattiche nell'ego, devastando le mie certezze, e divenisti il male, il nullo amore, il diavolo, il feticcio. E a chi mi scongiurava chiuso a riccio di far cessare quell'incubo ancestrale, un mantra ruminato, il più irreale, ossesso dal possesso, transitando sulle ferite sanguinanti e sale che procurasti in me, me dominando. Distruggerti volevo, sezionando il tuo cervello in ogni sua tossina, e te, regina, con subliminale amplesso. Dammi un bacio tu, assassina, o per guarire pezzo di azepina. L'amore che divoro nell'assenza. Tu sei la mia presenza e differenzio difese e mura ed evito il naufragio. Con te mi sento bene, sono adagio, tu sei la dipendenza nel silenzio, l'amore che divoro nell'assenza d'amore. Sei lo zenzero nel sangue, lo rischio ad ascoltarmi quando langue, chi c'è solo nel corpo, mentre è senza contatto o pelle, senza una canzone. Tu sei quel ritornello che ritorna sul corpo in cui sprofondo e mi disseta di carne presa a sorsi come cura, catarsi che s'accende e che non dura, che un attimo di zucchero e di seta. Chissà chi son davvero, chi mi storna l'emozionalità dalla ragione. Erotto sonetto, me senescente ed impudente. Tu sei la mia utopia, l'intraprendenza, gli addominali. Per la cervicale, la mia padrona, tratta è la cambiale che pagherò per fare penitenza. Io così vecchio, vedi, è l'impudenza, chiedo la carne al sangue. Quanto sale? Si aggrada il palato, anche se sale la pressione, la credo un'impotenza, la voglia che mi fa di transitare e titillar caviglie. E l'illusione colgo, dove si va divaricando la curva delle gambe, ed io annaspando ciò che mi guida sino alla giunzione, credo tu mi potresti assassinare. Paola Sansone. Sono riuscita a trovare una poesia natalizia, poi me ne leggo tante piccoline, brevi brevi, giusto per fare due o tre minuti così, le solite. Fidenzia. Natale tra parenti e pupazzi, giochi didattici da farti gran mazzi. Tu intanto dormi, ti sveglio, tu gridi, con gli occhi storti mi guardi e sorridi, perché ti cullo e provo a distrarti da tutti i regali che sto per rubarti. Accusare il colpo, rimandare gravidanze e prole, darsi tempo, dirsi folle, menopausa, vorrei poter almeno farmi causa. Prodiverbi, variante diabolica, il diavolo
i favolosi anni 90. Il tuo cavallo bianco non era che un ronzino, non era il tuo mantello che un liso spolverino. Non eri un cavaliere, non ero una regina, non siamo stati fiaba ma solita manfrina. Per cui durante il ballo, tra mille piroette, mi hai tolto, hai fatto a pezzi le scarpette. E i piedi nudi in un tempo infinitesimo, freddi si sono bloccati, come l'incantesimo. Tu sei tornato uomo, privo di magia, come la zucca vuota che ti ha portato via. Stare all'occhio. D'ora in poi ben altro aspetto, ho deciso di finirla con i trucchi. I vestiti di scena dal cassetto li ho tolti e ne ho fatto grossi mucchi. Ma sti cumuli li trovo tanto biechi che non oso neppure dargli ai ciechi. Non basta la parola. Quel vago lasciarsi in stazione nel vagone diventa più vago, ma il vagone non è un grande mago. Dieta. Devo eliminare del tutto i grassi dalla mia vita. Dovrei, ma non riesco a togliermi il gran peso di un amore grande, di un amante obeso che mi gonfia il cuore, che mi invade il letto e non cala no, manco di un letto. Orrore. Come vorrei che andasse come al cinema, nei film anni 40 sempre con lieto fine, ma le storie d'amore che giuro non invento hanno sempre personaggi da film di Dario Argento. C'è il grammatico,
re del Pontiglio, impettito, imprestato alla scena, tiene alzato un po' il sopracciglio, mentre a gocce si svuota la vena. C'è l'eccentrico, l'esibizionista, il bucolico, il post-futurista. Quante volte, qualche volta, i poeti, che belli, ma più spesso, che inutili e scarsi. Una rosa, ma che non che sia, mi permetti, ti leggo i miei versi. Le ossa, la durezza. Ma
di quello sguardo non si sa dire niente, niente di niente, e quando non si ha più nulla da dire, si può solo essere. È la cosa più difficile, che si arriva alla morte. Gli animali hanno visioni, che ne sapevo, di diventare una pupilla di Cagna. E forse è lì che voglio arrivare, arrivare al mio presente, papavero, osso, mano, che non tocca nulla, arrivare a quella vecchia muta che ha già visto tutto e ha oltrepassato la tristezza. Voglio entrare nello sguardo degli animali, voglio la tana e il monastero, e stare tutta dentro il mio corpo e non sentirlo più, e da lì aderire alla galassia, come quando accarezzo una cosa estranea, appena più turbata, perché sono un occhio d'animale che sa di morire e guarda tutto come fosse l'ultima o la prima volta.
Francesca Genti. Eccomi. Buonasera. Io leggerò un racconto in versi su una mia esperienza di lavoro a Milano. Si intitola E l'amore è la bestia più calda. Sono a Milano, in via Farini, in bicicletta. Davanti a me un cielo soprannaturale, gommoso, grigio, gioia respingente. La 70 che cerca di bucarlo, che arranca verso un sole inesistente. Sale il cavalcavia, sprofonda, svolta in direzione portavolta. Porta le persone a lavorare. È una visione molto futurista. Sono in bicicletta e come loro sto dirigendomi sul posto di lavoro. Da qualche mese lavoro in un call center, faccio la cartomante telefonica, sono una grande veggente d'Italia, bislacca attività semi-illegale, naturalmente pagata molto male. Con lo pseudonimo di Maga Fernanda mi occupo di problemi di famiglia, di tradimenti, di saldi non pagati. Distribuisco terni a destra e a manca, do consigli sugli amori tormentati. E qui, seduta davanti al mio telefono, che un'intuizione dell'adolescenza diventa dolorosa conoscenza, illuminazione dura, salda, verità da cui non puoi scappare. È l'amore la bestia più calda. Me lo dice al telefono un signore, precisamente Pino da Treviso, è del 39 e ne ha viste tante, ma comunque è un assioma condiviso, una verità transgenerazionale, una certezza per tutto lo stivale. Va avanti così per tutta la serata, passano i minuti, scorrono parole, le storie sempre uguali si accavallano, fatica, umanità, noia, dolore, è un'imperterrita consapevolezza. L'amore più lo insegui più ti spezza, l'equilibrio, i sogni, il sonno, il cuore. Uomini e donne in un perpetuo moto lo cercano, lo perdono, si affannano. Verso la fine del mio turno di lavoro, sono le 3 di notte, sto quasi per smontare, mi capita un fatto che ha dell'inquietante, una chiamata semi-paranormale. Mi telefona Francesca da Torino, R. Moscia, classe 75. E come in un racconto di Eta Hoffman, vengo a contatto con il mio doppelganger. Il mio doppio non fa eccezione. Mi racconta la sua storia disperata, finita con una potente litigata, in cui lei ha sfasciato la sua punto. C'è ancora qualcosa da sperare? Mi chiede con tono fiducioso. E sentendo un leggero disappunto, un mio tergiversare della voce, mi sbatte la cornetta sulla faccia, non prima però di sentenziare, è l'amore la bestia più feroce. Sono le 5:20 di mattino, è gennaio tagliente e io ho finito, riprendo la mia bici per tornare al mio rifugio, il mio bunker personale, guardo il cielo, nerissimo di stelle, guardo fissa la stella del mattino, chiedo a Venere, c'è qualche novità? Lei mi guarda, mi strizza l'occhiolino. È l'amore la bestia che ci salverà. Vi leggo anche una preghiera, scritta nello stesso periodo, mentre uscivo dal lavoro, incontravo delle donne, cioè delle persone che la mattina presto erano però per strada. Ave Maria, piena di grazia, di casini, di birra, di kebab, nascosta nella metro, esausta sotto il cielo, esausta sotto il velo e il tuo corpo, baobab. Ave Maria, bellissimi dentini tutti d'oro, gli anelli tutti d'oro, affiori la tua donna, affiori il tuo bracciale e dentro la tua pancia il peccato originale. Ave Maria, piena di poesia, ogni perla un verso, ogni verso vero, un boccone di traverso. Ave Maria,
bella Madonnina, con i capelli vasta e il viso bello e dolce e i cani che ti amano, vicino al cassonetto, il vino rovesciato, il cuore rovesciato dice basta. Ave Maria, nel tuo carrello casa, di lumaca saggia, vicino alla stazione. Ogni ora che passa, ogni fionco di neve, più breve fa la strada che porta all'ascensione. Ave Maria, piena di poesia, ogni perla un verso, ogni verso vero, un dolore di traverso.